Musica Ma ragazzi non siamo ancora in diretta Abbiamo ancora 50 secondi per andare in diretta Andiamo su your porn? Eh anche Mi raccomando voi dietro Le mani in alto Ma il regista ci ha già messo in onda Siamo in diretta È incredibile Siamo qua in compagnia di queste spose Chi è lo sposo? Alzi la mano chi è lo sposo? Lui si sposa con lui E la sposa si sposa con lei È bellissimo E gli sposi? Ipi Burra Ipi Burra Tu hai Genoveffa che arrivano da? Parosco Per favore Per favore si parla dentro al microfono Altrimenti non sentono gli amici a casa Parosco arriva da Bergamo Da Bergamo E ti chiami Andrea? Giorgio Giorgio? Che è Andrea? Io ho sentito Andrea Andrea è quello che sposa lei Andrea è mio E tu invece ti chiami? Elisa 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 con questa corona Del Non si possono dire queste parole Siamo in faccia protetta Ma faccia protetta? Corona fallica diciamo E venite da Bergamo Saluta Brava Saluta Adesso Guardate qua Salutiamo gli amici a casa Allora Siamo qua in compagnia di questi ragazzi Simpatici Che sono venuti qua Al ristorante convento Music Dance Di Lonato Per festeggiare L'addio al celibato E al nubilato insieme Vi sposate insieme Lo confermate? No Tu Jessica Elisa Con chi ti sposi? Con Andrea Con Andrea Con tuo fratello E mentre lui invece? Giorgio Giorgio Se non parli nel microfono Io non sento Lui si chiama Giorgio Simona Ok Microfono degli anni 50 Siamo le 24 Se non ti va bene Faccio entrare lui Della sicurezza No Lui è il numero uno Oh Vedo a cantare Allora Cos'è ci volete cantare Tutti insieme? Al ristorante Per avermi? Prima Oh Fate come volete Fate come volete Gira il sole a testa in giù Tutti insieme Abiliti come me Come posso immaginare Tutta la vita senza te Per averti farei di tutto Tutto Io ti vedo Ma stavolta Resto in piedi Anche se qui dentro me qualcosa muore Sì Per avermi Per avermi Farei di tutto Ma rinuncio con dolore Sì Per avermi Farei di tutto Ma non ti voglio Non ti voglio Senza amore Tutti i tuoi cuori Non li hai E a me basta La vita Se tu scegli e non sai Scelgo io che male fa Ma senza voglia E senza futuro Vado incontro Tutto solo C'è lo vero E non lo vivendo Ma sto morendo Forse scavato Da un serpente Senza siero Disperato Ma però Un uomo vero Sì Per averti Farei di tutto Ma non voglio avere Un animo più brutto Sì Per averti Farei di tutto Grande perdere La stima Di me stesso No No E' La stima Leo Vero averti, farei di tutto, tra me è sempre la stima di me stesso, e se è questo che tu mi chiedi, io ti perdo ma stavolta resto in piedi, anche se qui dentro me qualcosa muore. Sì, vero averti, vero averti, farei di tutto ma rinuncio con dolore, sì vero averti, farei di tutto ma non ti voglio, non ti voglio senza amore. Sì, vero averti, farei di tutto. Vero averti, farei di tutto. Sì, vero averti, farei di tutto. Com'è bello far l'amore da Trieste in giù, com'è bello far l'amore io sono pronta e tu? Tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri, in campagna e in città, com'è bello far l'amore da Trieste in giù. L'importante è farlo sempre con che voglia tu, e se ti lascia non sai che si fa, trovi un altro più bello. Ragazzi siete fantastici, siete anche capaci di cantare senza musica. Anche senza parole, allora ragazzi salutiamo gli amici a casa, ricordiamo che Elisa non si sposa con Giorgio ma si sposa con Andrea e Giorgio si sposa con... Che si vogliono tanto bene. E allora salutiamo casa... Il matizzatore non rende... E' in effetti da...